Dammi un bel eroe, dammi un bel eroe, signori, rio casa mia, vai, vai zi, vamos, vamos, cito là, uno, due, tre, il picchino, vamos, vediamo cosa esce, vai, il kite, il kite, picca golosissimo, vai, nel bombietto, vediamo cosa esce, chi è quello? Il picchetto, molto easy, dammi un bel eroe, ok, sbollare, signori, altro pick, uno, due, tre, vamos, no, su next gen ci allenti quel tammi, ma tu brulin, peccato, vediamo ragazzi, intanto becchiamo sto eroe, becchiamo, no, peccato, godemos, eroe da dubbio, attenzione, va bene, va bene, brulin, cioè alla fine quest'anno gli hanno fatto il pandemonio, dicevo che c'è la vita, cap de vila, cap de vila, Ah, facci pochino, stelle eroe di E.B. White, ti pare, no, ok, vabbè, Carvalho prendo, ah no, tu sei da old, coi, quanta sei picca aperti, mamma mia, Smolalek ti prendo, dimmi te, Smolalek, chi è quello oppure di Erue, it's time, ma tol beh, meno male che abbia fatto un po' di, un po' di fodder, bello, waran, esce, picche eroe, ah, dirkite, forse è ricken, Beh, buono, quello ti invitami se vuoi, eh, attenzione, eh, vabbè, urro, ah, insomma, ragazzi, va bene, uno, due, tre, vamos, il picchietto treiro, treiro, ah, di di là, chi, ue, invitato, vamos, uuuh. Grazie a tutti.